Facciamolo un'altra volta. Dai, ci stai. Sì, sì, dai. Dai, facciamolo ancora. Vedrai, sarà bellissimo. Sì. Una bella smazzata. Sì. Le barbiere sono una figata. Sì, le barbiere con le pere. Però la tipa lì c'ha una fusta di cicli divertiti. Già. Che sfiga. Ah, non esiste che uno mi taglia i capelli. Adesso, come per sbaglio, gli strusse le palle sul gomito. Che schifo, guarda. Oh, mi scusi. Sei cammino. Che prugna. Wow, che super figa ciacciona. Vieni dal tuo batter. Ci sta topa. Adesso vado dentro di per tagliare tutto. Che tipo topa. Posso essere utile? Allora. Tieni bene indietro la testa. È finito ancora lo shampoo. Sei riuscito a vedere qualcosina? Ascoltami, ho visto le sue montagne. Ed è bellissimo. Sì. Sono comico, già, ma che figo. Au, aia. Ah. Allora, lei viene qua spesso? Sa perché potremmo... Senti, passami quel giornale. Sai, devo coprire la bella, capitimi. Su, vieni a sederti qui. No, aspetta un momento. Senta, faccio prima bere. Sì, sì, fammi tutto. Fammi tutto, yeah, fammi tutto, yeah. Come vuoi, tira indietro la testa. Preparati a fare una bella passeggiata in montagna. Sì, sì, la montagna. Che figata la montagna. Che figata. Au, au, ma sei fuori? La trovi un po' calda? Sì, caldissima. È meravigliosamente calda. Chiedici, chiedi un po' di più. Au, au. E dici, ma... Gliele viste, ma che gliele viste? Gliele ho viste troppo. Tutte e due si riescono a vedere benissimo. No, ma da pazzi! Io non capisco più niente. Allora, ragazzi, siete pronti? Mi sa di no, non ancora. Nemmeno io. Il nemico è ancora molto teso. È più la durezza. Incredibile. Sì, ci voglio tantieri. Ehi, Bivis. Ce l'ho ancora qui duro come il più duro del mondo. Sì, sì, anch'io. Il più duro del mondo. Forza, piccola, che cosa aspetti? Io di tutto e andiamocene. Non posso, devo tagliare i capelli a loro. Ancora quei due stronzetti? Aspetta solo un momento, vedrai che non ci metterò molto. Penso che ora sono pronto. Sì, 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 anch'io. Sono proprio pronto. E sono una spuntatina ai lati. Grazie. Ehi, Bivio, la tua testa sembra un grosso coglione. E lo tuo fa vomitare. Tu sei un gran figo, ma tagliare i capelli è una merda. Sì, già, è vero. E pensa che ci ha detto che siamo di buone nulla. Intanto noi abbiamo visto le montagne. Sì, e le mie spalle le hanno anche toccate. Diamo troppo, figli. Quasi più figli. Ciao.